Quarantena dal 2007, ne fumo 30 davanti alla tele Parla un politico e non dice niente, pronuiscono tutti, però ma non va bene Siamo già in guerra e nessuno lo vede, ridono tutti, si mangia e si beve Accendi la testa e senti attentamente, o ti importa soltanto se tocca anche a te Lavatevi le mani e le coscienze, il mercato in ginocchio non si entra e non si esce Pensate a chi sta lì nelle gallerie, servizi che salvano le vite vere Chi è in strada ma veramente franno per la strada, fra come si rapperde la nomination Non ci frega niente, il mio grande fratello sta merda del rap Grazie